benvenuti allo Sport City per l'undicesima giornata di Serie B di Lega Calcio a 5. Si affrontano i Colchoneros e il Pandolce. Provano ad uscire adesso i Colchoneros, poi Vicini recupera e va col destro ed è subito un gol bellissimo di Emanuele Vicini, 1-0 Pandolce. Provano a cercare adesso la reazione i giocatori del Colchoneros. Pallone in avanti per Petrocelli che va col destro. Parità ristabilita dai Colchoneros con Petrocelli, 1-1 adesso. Gioca il Colchoneros, Petrocelli riceve il pallone. Spalle alla porta, non trova spazio, allora va da Santa Maria che pensa al tiro, lo prova, la risposta del portiere. Occhio alla ripartenza, Fantauzzi recupera il pallone, supera adesso il cerchio di centrocampo, fa tutto da solo, va col diagonale e ritrova il vantaggio il Pandolce con Fantauzzi. Bellissimo gol del numero 3, 2-1 per il Pandolce. Attacca adesso il Pandolce, pallone che termina in out, ma c'è stato il fischio del direttore di gara. Fantauzzi, parte lui per il tiro libero, va Fantauzzi col mancino, doppietta per Riccardo Fantauzzi e 3-1 per il Pandolce che adesso prova a prendere il largo. Fantauzzi, l'appoggio per Donia che è tutto solo, prova Donia e poteva fare sicuramente di più. Provano a ripartire i Colchoneros, brutto errore, va Vicini col piazzato, pallone vicinissimo al palo. Prova a partire adesso Bianchi che cambia marcia in mezzo a due avversari, lo slalom di Bianchi e poi la risposta dell'estremo difensore. Attenzione al calcio d'angolo per i Colchoneros, pallone messo in mezzo, Limani prova a saltare anche il portiere, si porta a meno uno la formazione dei Colchoneros con Enis e Limani. Ultimo assalto dei Colchoneros a caccia del gol e del pareggio, pallone fuori misura, qui esce in out. E arriva adesso il triplice fischio da parte del direttore di gara, il Pandolce vince per 3-2 contro i Colchoneros. Molto sofferto, ci siamo impegnati molto e siamo stati grandi, bravi ragazzi noi. Infatti davanti abbiamo avuto molte occasioni e purtroppo per quello ce ne siamo mangiati molti, però comunque siamo stati molto bravi.